Sì, fermate! Che cosa volete? Lasciatemi! Aiuto! Aiuto! Vieni fuori dalla carocca! Andiamo! Voi bloccate la strada! Vieni a scendarmi! Non sono quelli cavati! Venti! Presto! Presto! Venti! E' subito! Avanti, via! E voi? Venite qui! Mostrate le mani! Siamo escapati in tempo. Guarda. Fermo! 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 Leon! Fermo! E' subito! Um... E' subito! No, no, no. No, no, no. No, no, no.